Ciao amici, in questo video cercheremo di prendere in esame in maniera ancora più particolareggiata la differenza tra Locusync 2, Locusync 3, quindi i droni della DJI, e i droni della Absan, con in particolare lo Zino Mini Pro con la sua modulazione o il suo tipo di trasmissione chiamato SyncLease 3. E cercheremo di capire, soprattutto finalmente, se i droni dell'Absan trasmettono realmente con maggiore potenza. Dunque, per farvi capire come mai le misure fino ad adesso effettuate per confrontare il DJI Mini 3 e l'Absan Zino Mini Pro non sono fatte bene con quei power meter, ho utilizzato un modem ed un analizzatore di spettro. Il power meter che Danilo Scarato ha utilizzato, ma per carità anche lui vi ha detto che effettivamente le misure riportate non erano reali, ha due modalità di funzionamento. Una modalità che è quella che controlla il peak, cioè il picco più alto di una banda di frequenza che lui sta guardando, cioè che il power meter controlla, ed un'altra modalità che è quella che guarda la media, ma anche in questo caso di una banda ben selezionata. In ogni caso queste due modalità non funzionano bene con un tipo di emissione come quella OFDM dei droni che noi solitamente utilizziamo, a meno di non collegare direttamente il power meter al trasmettitore, cosa che non è possibile fare perché le antenne sono collegate al drone e quindi il trasmettitore non ha un'uscita SMA che si può collegare al power meter. Quindi in questo caso si deve utilizzare un'altra tecnica, ma grazie a questo modem che ho preso in prestito al sistema satellitare avremo la possibilità di capire che pur lasciando la stessa potenza di emissione, il cambiamento della banda e quindi della velocità di trasferimento di dati farà sì che il picco massimo sarà sempre più piccolo. Questo perché la potenza di emissione sarà, nel caso di una banda molto stretta, concentrata in uno spazio molto limitato e quindi il picco sarà molto più alto, il picco di ciò che l'analizzatore di spettro riceve, mentre invece aumentando il tubo, quindi questa larghezza di banda, i dati sì saranno molto maggiori, ma la potenza di emissione di picco sarà inferiore. Questa che vedete è l'interfaccia grafica del modem. Ecco, qui si setta la potenza, che rimarrà uguale per tutto il tempo del test. Qui invece la larghezza di banda, che in questo caso l'ho settata a 5 MHz, quindi più o meno 5 megabit. Questo è quello che si osserva sull'analizzatore di spettro. Come vedete è posizionata il picco massimo intorno alla seconda linea. Adesso che cosa facciamo? Ora proviamo a dimezzare la larghezza di banda e ovviamente anche la velocità di trasmissione a 2500 kilobit per secondo. La potenza la lasciamo sempre uguale. Andiamo a controllare sull'analizzatore di spettro e vedremo che si è dimezzata, ecco, si sta dimezzando. Come potete osservare, il picco massimo si è alzato e è arrivato fino a metà, o anzi addirittura il picco è quasi alla terza linea. Quindi anche se osservate in alto i dBm sono in alto a destra, i dBm sono aumentati. Ora diminuisco ancora senza farvi vedere e vedete che addirittura arriva oltre la terza tacchetta, ed anche in questo caso qui penso di essere circa ad 1 kilobit di velocità, scusate, a 1000 kilobit, quindi a 1 megabit. Adesso rimetto di nuovo a 5 e si nota decisamente come il picco massimo si è abbassato. Quindi come potete notare,
pur lasciando la stessa potenza, in realtà il ricevitore nota un segnale maggiore, ma questo non dipende dal fatto che è aumentata la potenza, ma dipende semplicemente dal fatto che la potenza viene dispersa in un canale molto più grande. Ecco, adesso ho rifatto nuovamente la prova e potete notare come i dBm, che è l'unità di misura che è stata utilizzata in questo caso per vedere la potenza di picco massima, lo rifaccio ancora un'altra volta. Ecco qui. Ora che abbiamo capito che cosa confrontare, accendiamo il nostro DJI Mini 3 e posizioniamoci alla frequenza di 2 GHz e 4, visto che dobbiamo confrontarlo con il Labs Zino Mini Pro che, come vi ho detto nel precedente video, va solo a 2 GHz e 4. A questo punto sul nostro analizzatore di spettro inseriremo uno span, quindi una grandezza di visualizzazione o di utilizzo giusto della dimensione del canale utilizzato dal nostro DJI Mini 3, che come abbiamo visto, come ormai sappiamo, è di 20 MHz, quindi da una parte all'altra di questo spettro che voi vedete sul computer passano 20 MHz. A questo punto verrà utilizzata una funzione di questo analizzatore di spettro che si chiama Power Channel. In pratica lui non farà nient'altro che sommare la potenza di tutti questi picchi che voi vedete apparire da quello più di sinistra fino a quello di destra e riuscirà a calcolare i milliwatt giusti che fuoriescono dal drone. Ed adesso facciamo la stessa cosa con lo Zino Mini Pro, quindi lo accendiamo, andiamo a verificare prima sullo spettro qual è la frequenza che sta utilizzando, perché nel caso dello Zino Mini Pro non ho una visualizzazione che mi permette di vedere le frequenze. Osserviamo che effettivamente la larghezza di banda sia circa 10 MHz e settiamo, come abbiamo fatto prima, uno span di 10 MHz sullo strumento. Ed ora attiviamo la misura del Power Channel e attendiamo qualche secondo affinché lui possa iniziare a calcolare la potenza e vedremo che effettivamente i milliwatt sono intorno ai 100. A questo punto ho voluto confrontare il segnale del DJI Mini 3, dello Zino Mini Pro e anche di un Air 2 messo in modalità FCC ad una certa distanza dall'analizzatore di spettro. Quello che mi aspetto di vedere è che il segnale dell'Air 2 sia più o meno simile come valore di ricevuto, sia più o meno simile a quello dello Zino Mini Pro, per tutti i motivi che abbiamo visto prima. Quello che osservate adesso è il segnale del DJI Mini 3 e lo si vede dalla dimensione della sua larghezza di banda, che è di circa 20 MHz. Poi noterete anche la differenza con il segnale dell'Air 2, che è sempre 20 MHz ma che è OcuSync 2. Adesso facciamo esattamente la stessa cosa con lo Zino Mini Pro e noteremo la sua larghezza di banda di circa 10 MHz. Ed ora facciamo esattamente la stessa cosa con l'Air 2, il DJI Air 2, posto in modalità FCC. Qui è un pochino più difficile riuscire a fermarsi, perché, o perlomeno a bloccare la frequenza, perché l'OcuSync 2, a differenza dell'OcuSync 3, saltella più velocemente a destra e sinistra per evitare problemi eventuali problematiche sulla banda. E questa già è una bella differenza con l'OcuSync 3. Ecco, adesso probabilmente si è fermato e posso calcolare l'altezza del segnale ricevuto.
Per ultimo vi faccio vedere la misura del power channel fatta sull'Air 2, in cui si può notare la differenza con la potenza in CE che abbiamo visto sugli altri due droni. Adesso ragazzi, basta laboratorio, andiamo a lavorare sul serio.